Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio, ci troviamo al centro di Ullo, Marema D'Ullo, giusto? Sì, siamo qui a Taranto, nella bellissima città di Taranto, e siamo qui insieme ai nostri figli, però ne manda qualcuno, ne manda qualcuno. Eccolo qua, sei qui, sei qui, ciao amore mio, fai un cicchino, ciao. Ma, vogliamo cantare una canzone che è tutto il pubblico di Facebook che ci segue? Allora, canto come io, ok? Sei pronto? Scusate amore se chiamo a quest'ora, non sentite ancora tempo, ti parla piano se ti dista a tu madre, c'è un minuto non è bastato, il tempo di sentire la docina nel tuo cuore, che ti parla piano e parliamo ancora un po'. Non so che tardi che avrei avuto fine, la voglia di ammettere di stare con te. Questa notte è più forte ancora, mi immagino un giorno sono stato con te, tutte e due, due vecchi, la monaracchi, per la eternità. e due, due vecchi, la monaracchi, per la eternità. Eccolo qua, sei qui, ciao amore mio, fai un minuto non è bastato, come io, fai un minuto non è bastato, tu non ho nessuno chi va, e due, due vecchio, la manana, la manana, stai, suona, non lo annana, come io, fai un minuto non è bastato, e due, due, voi, di noi, di noi, di noi, atto, per il suo partito tu sei sempre tu sei sempre tu sei sempre